dolce paese onde portai conforme l'abito fiero e lo sdegnoso canto e il petto vodio e amor mai non s'addorme pur ti riveggo e il cuor mi balza intanto ben riconosco in te le usate forme con gli occhi incerti tra il sorriso e il pianto e in quelle seguo dei miei sogni lor merranti dietro il giovanile incanto o quel che amai quel che sognai fu in vano e sempre corsi e mai non giunsi il fine e di mani cadrò ma di lontano pace dicono al cuor le tue colline con le nebbie sfumanti e il verde piano ridente nelle piogge mattutine